avanti con cosa dice, cosa ci racconta la regina Cleopatra. Chi vi piace o meno, lei è rimasta, chi vi piace o meno, lei è una immortale. A chi piace il potere, lei può insegnare qualcosa. Dov'ero? L'unica cosa che non so dove mi sono fermata. Vabbè, parto da qua. Cleopatra saltò per Roma alla fine di luglio, accompagnata del suo numeroso seguito. Con lei, oltre a Cesarione, viaggiava Tolomeo XIV. Mi ricordo, lei aveva partorito, Cesare era a Roma, quando lei ha partorito. Tolomeo XIV, un dettaglio che conferiva a quella visita un carattere assolutamente ufficiale. Dopo lunghe settimane di navigazione in un estenuante viaggio via terra, giunsero finalmente a destinazione nel settembre di 46 a.C. Si stabilirono in una grande villa di proprietà di Cesare situata sul lato sudorientale del Gianicolo, lontana dai rumori e dai trambusti metropolitani, ma con un'incantevole vista sulla città sottostante. Dal suo belvedere privilegiato, la prima impressione che Cleopatra ebbe di Roma non fu affatto positiva. Cesare la aveva avvisata che non avrebbe dovuto nutrire grande aspettativa. Roma non poteva essere paragonata ad Alessandria, né in raffinatezza né in importanza architettonica. Ma la immagine che aveva davanti ai suoi occhi era più deludente di quanto si fosse aspettata. Quella era la città che si vantava di dominare quasi il mondo intero. Era questa la Caput Mund. Ai suoi piedi si stendeva un autentico caos, un intrico di case ed edifici vari piani che ospitavano quasi 1 milione di persone. A Cleopatra quella cifra sembrava esorbitante. Ad Alessandria vivevano circa 600.000 persone, ma la città era stata disegnata con estrema cura e ordine, in modo che tutti avessero un proprio spazio confortevole, inclusa la plebe. A Roma, come non avrebbe tardato a scoprire durante una delle sue prime passeggiate in portatina per il centro, nemmeno i ricchi sembravano godere di un certo comfort. Giulio Cesare, con l'obiettivo di descongestionare il traffico cittadino, aveva promulgato una legge secondo la quale la circolazione dei carri trainati dai buoi che trasportavano merci era consentita solo durante la notte. Ma ciò rendeva impossibile il riposo notturno. Il sonno a Roma costa orribilmente, tanto da essere una cosa da ricchi, scriveva il poeta satirico Giovenale un secolo dopo. Nell'anno 46 a.C. la situazione era esattamente la stessa, se non addirittura peggiore. I plebei, ammassati in blocchi di case chiamati insulai, non esitavano a lanciare dalla finestra i resti del cibo o il contenuto degli originali. Dei orinali. Sai, quelli vasini che usava la famiglia del Bosco. Per esempio, la famiglia del Bosco, una delle cose che hanno attaccato è perché loro usavano proprio ancora questi orinali che usava Roma anche una volta. Ovunque pioveva, immondizia. Non è che è cambiata molto, no? No, però io amo Roma, Roma comunque conosciuta, Roma ho anche la mia storia a Roma, di momenti molto anche importanti, decisivi della mia vita, quindi Roma mi piace, non solo per vivere, effettivamente la vedo un po' caotica, principalmente adesso con i Maranza peggio, però leggendo qua effettivamente non è che è cambiata più di tanto.
ovunque pioveva immondizia. Cleopatra rimase sconvolta della sporchizia e del disordine. Ad Alessandria le strade più importanti erano lastricate di pietre, con un efficiente sistema di drenaggio e in parte illuminata di notte. Doveva assolutamente parlare di tutto ciò con Giulio Cesare e spronarlo a prendere dei provvedimenti. Oltretutto, la Roma del primo secolo a.C. non possedeva ancora i suoi edifici più emblematici. Cleopatra non ebbe la possibilità di ammirare il Colosseo, né le terme di Caracalla o gli splendidi archi di Tiberio e Tito, che sicuramente le avrebbero dato un'altra idea della città. Forse questo, io ho potuto conoscere tutte queste opere e quindi effettivamente la mia percezione di Roma è diversa se io immagino Roma senza le sue grandi opere. Cesare aveva commissionato la costruzione di una piazza lunga più di 100 metri, destinata alla glorificazione delle sue vittorie, che avrebbe dovuto essere inaugurata in concomitanza con l'arrivo della regina. Desiderava stupirla o quantomeno mitigare l'enorme delusione che la avrebbe avuto nel conoscere la città. Fortunatamente la sua villa sul colle di Gianicolo era un luogo splendido, sufficientemente silenzioso e ventilato. Lì Cleopatra conduceva una vita di palazzo meno sofisticata rispetto a quella di Alessandria, ma perlomeno confortevole. Era anche un luogo lontano dagli sguardi indiscreti, dove la regina e Giulio Cesare poterono rincontrarsi senza interferenza. Fu sicuramente un momento emozionante per entrambi. Cesare, che dopo la scomparsa della figlia Giulia si era probabilmente rassegnato a morire senza discendenti, prese tra le braccia il piccolo Cesarione. Cleopatra rimase in silenzio mentre osservava quella tenera scena. Essere regina richiedeva, tra le altre cose, avere la capacità di elevarsi al di sopra di quella situazione. Era emozionata per aver finalmente ricongiunto padre e figlio, ma non poteva lasciarsi trasportare di sentimenti futili. La posta in gioco era troppo alta. Quell'abbraccio tra Cesare e il piccolo significava molto in termini politici e era proprio così che doveva vederlo. Quella era la sua occasione, forse l'unica, per garantirsi il proprio futuro e quello dei suoi sudditi. Mi fermo qua.